Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Matteo. Gloria a te, Signore. Nato Gesù a Betlemme di Giudea al tempo del re Erode. Ecco, alcuni magi vennero da Oriente a Gerusalemme e dicevano: dov'è colui che è nato? Il re dei Giudei? Abbiamo visto spuntare la sua stella e siamo venuti ad adorarlo. All'udire questo, il re Erode restò turbato e con lui tutta Gerusalemme. Riuniti tutti i capi dei sacerdoti e gli scribi del popolo, si informava da loro sul luogo in cui doveva nascere il Cristo. Gli risposero: a Betlemme di Giudea, perché così è scritto per mezzo del profeta. E tu, Betlemme, terra di Giuda, non sei davvero l'ultima delle città principali di Giuda. Da te, infatti, uscirà un capo che sarà il pastore del mio popolo Israele. Allora Erode, chiamati segretamente i magi, si fece dire da loro con esattezza il tempo in cui era apparsa la stella e li inviò a Betlemme dicendo: andate e informatevi accuratamente sul bambino e quando l'avrete trovato fatemelo sapere perché anch'io venga ad adorarlo. Udito il re, essi partirono. Ed ecco, la stella che avevano visto spuntare li precedeva finché giunse e si fermò sopra il luogo dove si trovava il bambino. Al vedere la stella provarono una gioia grandissima. Entrati nella casa, videro il bambino con Maria, sua madre. Si prostrarono e lo adorarono. Poi aprirono i loro scrigni e gli offrirono in dono oro, incenso e mirra. Avvertiti in sogno di non tornare da Erode per un'altra strada, fecero ritorno al loro paese. Parola del Signore. Preparando stamattina questa Eucaristia mi sono accorto che tutti dicono le stesse cose sul Vangelo e ho pregato lo Spirito Santo che mi offre qualche cosa di più personale. Bisogna leggere la parola di Dio oggi per noi, per le nostre attese, la nostra realtà. E mi sono accorto che questi magi eravamo in tre e mi sono ricordato la parola di Gesù. Quando 2 o 3 sono riuniti al mio nome, sono in mezzo a loro. Questi magi sono una profezia vivente della ricerca di Dio in mezzo a noi, nelle nostre relazioni. Chiara Lubick, la fondatrice dei Focolari, diceva: Gesù in mezzo a noi. Prima cosa. E sono in cammino. Giovanni Paolo II ha molto sviluppato il tema Maria in cammino. E questi viandanti vivono, sulle orme della Vergine Maria, sono in cammino, nella ricerca. Ma c'è di più che la ricerca, c'è il desiderio di Dio. San Agostino dice: dammi qual è il tuo desiderio e posso dirti la qualità della tua preghiera. Il desiderio dell'incontro con il ben amato delle nazioni, cioè lo sposo delle nazioni. È una cosa bellissima da scoprire.
vivere un desiderio che permette a Dio, perché Dio impone nessuna cosa, di dare tante grazie partendo dalla nostra apertura, l'apertura del nostro cuore, una cosa immensa. Sono un pochino il cappellano dei Viandanti di Maria a Roma, mi hanno chiesto di rendere questo servizio ogni sabato per scoprire un pochino i luoghi della città dove ci sono, diciamo, quadri, immagini della Vergine Maria sui palazzi. Facciamo un tempo di preghiera, la corona del rosario, poi la confessione per quelli che vogliono e una messa alla fine. Essere una chiesa, diciamo, fuori. Quando questi arrivano per chiedere dove è il re dei Giudei, la risposta dei scribi, partendo dalla rivelazione, offre una direzione. È Erode un manipolare perverso, narcistico, cioè centrato su se stesso, sul suo potere, sulla volontà di avere il potere su tutti, con tutti i mezzi possibili, anche la menzogna. Vuole anche lui sapere dove si trova il bambino. Possiamo pregare per tutti chi sono nel potere nel mondo di oggi. E allora, arrivando al luogo, vivono, come dice il fondatore dei Gesuiti, San Ignazio di Loyola, una gioia spirituale, una consolazione spirituale, una gioia che viene dall'alto. Importante perché il cammino oggi per ritrovare il buon senso della vita richiede la gioia che viene dall'alto. Perché questi erano specialisti delle cose dell'alto, ma a livello metaforico, come dice Paolo, dobbiamo vivere nelle realtà dell'alto, cioè nella profondità del nostro cuore, dove Dio ci offre l'impulso interiore per l'incontro personale. La gioia. E la gioia è legata alla scoperta del bambino, ma anche, dice il Vangelo, alla madre del bambino, perché Maria è sempre quella che ci apre alla gioia dell'incontro con il suo figlio. Entrati nella casa. Per me la casa è il cuore di Maria, nel quale si vive tutto. Si vive soprattutto la preghiera, l'adorazione del Dio vivente dentro di noi. E si offre a Dio in dono oro, incenso e mirra. Oro per me è la metafora della carità dentro di noi, perché alla fine della nostra vita, la nostra ricchezza sarà l'oro offerto al nostro Dio, la carità offerta ogni giorno, con la fatica di ogni giorno. L'incenso per me è legato alla preghiera. L'incenso molto utile nelle liturgie orientali, un pochino occidentale, ma l'incenso, una realtà che fa scoprire un ambiente di preghiera, un stato di preghiera. Non basta preghiere dopo preghiere, non sono contro la pietà popolare, per niente, però
Dobbiamo scoprire di più che le preghiere, ma la preghiera, cioè dentro di noi lo Spirito Santo che ci offre una relazione con il Padre, insieme al Figlio che si offre al Padre. E viviamo ogni giorno una forma di offerta di noi stessi insieme a Gesù, l'incenso della nostra preghiera, l'ambiente di preghiera nella quale viviamo ogni dettaglio della nostra vita. Allora, carità, speranza, perché siamo tornati verso le realità del cielo, e poi la mirra. Allora, la mirra mi ricorda il Santo Sepolcro a Gerusalemme. Quando io ritorno da Gerusalemme sono sempre con un flacone di mirra e offro ogni tanto una benedizione con la mirra di Gerusalemme, la mirra che mi fa pensare alla sepoltura di Gesù anche. La mirra che in un certo modo riguarda tutto ciò che deve essere nell'offerta di se stesso, ma nel sorriso, malgrado la sofferenza, malgrado la prova, malgrado, diciamo, il rinuncio. Praticamente dobbiamo dire la verità, la nostra vita è piena di realtà dove c'è il mistero della Pasqua di Gesù, cioè il mistero di una notte interiore, di una morte personale ogni giorno per vivere la resurrezione di Gesù insieme a questa morte. Allora la mirra mi collega al mistero della Pasqua di Gesù. Siamo tutti chiamati a vivere nella carità, nella speranza e nella fede, perché bisogna avere la fede per poter accettare, offrire il mio sì di amore davanti alle prove della vita. E questo sì deve essere un sì di amore autentico, profondo, che offre il suo profumo nel cuore di Gesù, nel cuore di Dio. Non so se queste piccole chiavi vi hanno portato a vivere questa epifania un po' più in profondità, sapendo che per me epifania, teofania sono due parole molto vicine, cioè offrire una presenza, una manifestazione bellissima del nostro Dio in mezzo a noi. E la teofania, come dicono anche gli orientali, a proposito di questa festa, ci ricorda due altri momenti importanti del nostro Signore, quando Lui vive il battesimo nel Giordano, allora si apre il cielo e una teofania in se stesso, e un altro momento, le nozze di Cana, perché alle nozze di Cana l'acqua è divenuta vino, è il simbolo anche delle nozze, ma le nozze di chi? Del Creatore con la sua creazione, il sposo con la sposa sarebbe la nuova Chiesa nella nuova alleanza, e ognuno di noi, perché siamo chiamati a vivere le nozze dell'agnello al momento della comunione. Ecco l'agnello di Dio, le nozze di Gesù chi è praticamente il sposo dell'umanità intera, il nostro Dio che viene per sposarsi con tutta l'umanità, partendo dalla Chiesa attraverso i sacramenti, ma anche partendo dell'incontro personale dei battezzati, chi vive, diciamo, una forma di matrimonio con Gesù, una vita sponsale.
per me che sono prete religioso mi sono accorto che la felicità mia è di vivere tutte le possibilità dell'amore. Sono figlio del Padre, sono nella fraternità con gli altri, eccolo, ma anche vivo una paternità perché la paternità si appoggia su una sponsalità con il mio Dio. 4 modi di amare, una cosa stupenda, si spiega alla vita consacrata. Non possiamo dire noi consacrati che viviamo da solo, non è vero per niente, per niente. E vorrei chiedere a Gesù questa grazia durante questa festa dell'Epifania, che possiamo scoprire la sua presenza in mezzo a noi, dentro di noi. La qualità dell'incontro personale di Gesù dentro di noi, di questa qualità dipende la qualità dell'incontro di Gesù con il prossimo. Mi capita di vedere una coppia, allora c'è il marito, c'è lo sposo, la sposa. Ah, siete belli da vedere, siete in 3. Come mai? Sì, ma non abbiamo ancora il bambino, ma non importa, perché quando c'è Gesù in mezzo a noi, c'è l'amore in mezzo a noi. Allora, sei tu, sono io, e fra noi c'è l'amore, la terza realtà. Ma ogni, incontro fraterno deve essere una realtà trinitaria. Signore, insieme a Maria, vogliamo vivere ogni giorno in vista di una teofania quotidiana della tua presenza in mezzo a noi. Amen.